Ascolta, sancio, le cose che desideri del tenerle strette in pugno, come se le avessi già realizzate, così che male che vada, alle dita non ti resterà solo la delusione di un bel sogno svanito all'alba. Non c'è una rotta, se conosci venti, fina è la prora che taglia le correnti, vivi e sorridi, se il fiato lascia lupi, sorridi e sogna se senti i suoni cubi. Naviga e vola, acervo navigante, solo se plani, segni e re di pianti, naviga e pensa, vecchio pescatore, il tuo destino è vivere nel sole. Cos'è? Anche tu hai rimpianti. E che rimpianti può avere un mostro? Pensi al tuo destino. Magari ti chiedi se durerà ancora tanto il nostro viaggio. Me lo sono chiesto tante volte anch'io. Dopotutto anch'io sono un mostro agli occhi della gente. Stesso lo sapessero come ho vissuto fin'ora. Vecce crudo lo scansi solo se non sei tu a pescarlo, o se non riconosci che è un dono degli dèi. E la pioggia la bevevi solo se sei disposto a pulirti dentro. Ma tu mostro queste cose, le sai. Chissà perché continuiamo a darci la caccia. Forse perché quell'unica volta che ci siamo guardati abbiamo visto l'uno riflesso nello specchio e l'occhio dell'altro. ci tocchiamo ma non riusciamo a finirci. Forse perché pensiamo di morire nel momento in cui uno uccide l'altro. Quante volte abbiamo rischiato di morire io e il mio comandante. Sì!